Io, Ateo, veniamo al mondo dei nocenti, cresciamo e capiamo in che mondo siamo, conosciamo il bene ed il male, vogliamo il bene, ma senza rendersi conto che siamo il male. Cerchiamo chi ci aiuti con la fede in qualcuno, sì, in Lui, un Dio invisibile, mai visto, mai sentito. Sono le nostre menti, cerchiamo chi ci insegna ad amarci, sì, è venuto uno, ma ha donato solo morte e dolore, è morto per noi, ma la sua morte è stata in vano. Il male è aumentato, il bene è morto, morto il bene, morto il corpo e l'anima, sono un arco, potito.